questo poema che si chiama Quattro voli col poeta Blake. Per la prima volta leggo. Nasce da una suggestione ritmica. 2 anni fa sono sull'aereo per andare a Londra e mentre l'aereo si alza la mia sposa mi dice: ma tu domani non dovevi ricevere un premio? Porca miseria, era il premio della critica teatrale, me l'era proprio dimenticato. Vabbè, ormai arriviamo a Londra, poi domattina riparto. Facciamo un giro per Londra a piedi di 15 chilometri, con un giorno come oggi, parchi, alberi, cioè piedi, cinquettini, animali, una Londra fantastica, tutta di visioni. E, ma la camminata che non finiva mai, dal mattino fino alla sera. Niente, la mattina mi alzo alle 5, prendo l'aereo e in aereo sono cominciati. Ecco, c'era nella mente, mentre camminavo per Londra, a un certo punto sono entrato in una grandissima libreria scoperta, e perché cercavo cose di Blake, finalmente ho trovato i Songs of Innocence and Experience, quelli con le incisioni colorate, quest'opera meravigliosa, e dove c'è il ritmo, questo ritmo, per esempio Tiger, Tiger burning bright in the forest of the night, what immortal hand or eye could frame thy fearful shine and try. Tigre, tigre, luciante, luminoso, vabbè, non ancora il suo, tanto. Ricomincio il racconto. Sentite, se vi stufate, andate via. Oh, ditemelo che smetto. Va bene, non abbiate timore. Allora, il primo volo è sulla città di Londra. E vedrete che è un dialogo con i poeti. Tra i quali poeti ce n'è uno che si chiama Sarai Makun. Ed è uno sciamano che incontreremo nel viaggio, nell'ultima parte. È una persona reale, come sono reali tutti i poeti, è un amico che ho incontrato una decina di anni fa a Medellin insieme ai tuoi assistenti, uno sciamano che gli si chiamano Mami, sciamani, che vive sulla sierra di Santa Marta a 3500 metri con la sua piccola tribù, e il Yaruaco. Parlava niente, parlava quando, come in trance, andava al microfono e diceva la loro cosmogonia. Quello che sentirete è fatto di parole sue, non ho inventato nulla, le ho messe, le ho riassunte, no, sono tutte le sue frasi. Non ho detto tutta la cosmogonia completa, però è lui che parla con le parole di Mamo. Nel verde risonante apparve la città. Era nel futuro, copriva con la sua immensità ogni verde, era brulicante, era l'umanità. Pigli, elefanti, leoni, leonesse, coccodrilli, mammut, pitoni, pitonesse, lupi, formiche, uccelli piccoli e grandi, in loro evoluzione camminanti. Eravamo insieme, non immaginavamo tanto mutare verso ciò che siamo, bestie brucanti nel verde risonante, con gridi e canti e uno già parlante. Da Londra comincia il mio cammino, di gradino in gradino salendo, da sottoterra partendo, contemplando l'antro del metrò come una grotta di lascur dipinta. Da solo che farò? Dove si deve andare? 100 dell'underground sono le direzioni, di sicuro mi perdo, le visioni sono smarrite, chi mi aiutare? Ed ecco,
un uomo bello appare. E il mio nome nel Charing Cross, incrocio di binari, dice, e in inglese antico mi invitare a seguirlo, che luce ha negli occhi rari. Oh, lui, salgo di piano in piano, e quando fuori sulla via usciamo, gli domando, dove andiamo? Be quiet, dice, una visione seguiamo. Dentro il St. James Park ora camminiamo, e finalmente sotto un platano grandioso si ferma l'uomo che mi guida misterioso. Ora, dice, su per quest'albero andremo. Gli scoiattoli ci guardano, pecini, anatre, pellicani, cornacchie, passi, colombi, aironi, gabbiani. Ecco, dice l'uomo quanto mai bello, mentre ci arrampichiamo, intorno quello, vedi, è un resto del verde risonante. Mia guida, dico. Cosa pensi della città meravigliosa di botteghe, di luci abbagliante, attrattiva di operosità, che da ogni parte cresce e sopra si stende, e ogni bosco e prato copre, dove non più cervo, volpe, lupo o lepre selvaticamente all'occhio si scopre? Penso, dice, che tutto è sacro, ma caduto. Bosco, notte, vento, ciminiera, nave o tempesta, in tutto ciò che appare chiaro o fosco, è l'essere che viene, inferno e festa. Allora dico, tu sei Blake, il visionario poeta del cielo e dell'inferno, del verde risonante lo straordinario cantore, il folle del sacro eterno descrittore. Eterno è l'amore, dice, eterna la benevolenza, la pace, il perdono, eterna la bellezza materna di Dio. Il paradiso è lontano, intorno, vicino, vicino, dico, intorno, qui, dice, sulla pianta, dove siamo, è l'inizio della via che porta al paradiso, quello perduto e quello conquistato, la porta oltre cui non più morte si vanta. O poeta bravo, poeta di visioni, di quali paradisi stai parlando? L'uomo dice, il giardino verde che era quando prima che gli uomini a milioni di metropoli coprissero il mondo, e con bestie rugiade e nubi, sopra le piante liberi vivendo, non correva in sotterranei tubi l'altro. Quando verrà il gran tempo, che tutte le fantasie umane lievitando, il cielo e la terra congiungendo, saranno una nell'eterno vento. O matto poeta caro, dico, come fare? Impossibile al primo paradiso tornare, e del secondo, l'eterno è uno, sei sicuro nel congiungimento futuro? Sì, dice il poeta di visioni, ma prima vieni con me a volare, le rime a coltivare. Qui mi colse un tremito profondo del platano là in cima, poi mi trovai nell'aria e lui per mano me portare. Vieni stupore, preparati a guardare il brulicante colorato mistero del teatro umano, vieni a svelare la finzione che nasconde il vero. Ofelia con Amleto in Leicester Square, Polonio giocoliere al Covent Garden, il fantasma del padre in cattedrale,
a Victoria Station i cavalieri di Arden, Revir che vaga con Cordelia verso Greenwich, gli assassini che inseguono, la saetta che abbaglia la notte, gli alberi in cammino della foresta di Birnam, Sir and Lady Macbeth illuminati di sangue e luna lungo l'acqua e Banco che li fissa allucinati dal delitto infame. In underground, Desdemona sua sposa attraversa Hyde Park, Iago Broker insegue il sound degli urli in borsa, il duca di York vende ombrelli sul Westminster Bridge, Oliver Twist fa il ladro da Harrods, Falstaff e Romeo si gustano il brunch da Fortnum, Alice e Giulietta giocano a bridge a Bloomsbury. E dunque dico, è sempre, dice il poeta Blake, la caduta, la perdita, la scissione che ovunque svela l'unità perduta. Uomini veri, uomini inventati, è sempre derisione, da cui noi siamo costretti a vivere separati dal gran teatro, non uscire puoi. Un matto poeta, mio sapiente, dico, la tua visione è immensa poesia, però tu vedi tutto e non vedi niente, perché velo ti fai di ideologia. E lui, o curioso poeta con cui in volo sopra la metropoli di Londra, chiacchierando lietamente mi consolo, come persona che a fine incontra, cosa dici? L'Eden perduto è divenuto il dolente mondo e tu sei con me, da me diviso, senza che nulla sia venuto per risarcimento. È qui che un vento ci afferra e scuote e rapidamente ci porta in alto vertiginosamente e quando finalmente si fa più lento il volo, Blake dice, hai visto? In balia siamo, ci porta la visione che viene, il corpo di Cristo che è Satana e Dio, passione. Gli spettatori ai lati, la folla che aspetta la vittoria o l'incidente, quando, improvviso, come una molla, il mio poeta scatta e volando con sua moto rossa luccicante al traguardo sopra, passando dietro sé mi chiama e in un istante sopra la grande Londra in moto ci troviamo, ci togliamo il casco e piano verso il Globo Theater caliamo, siamo sul palcoscenico nel teatro vuoto. Matto tu sei, matto poeta, folle che mi fa volare. Ora d'innocenza voglio parlare, di quel tempo della vita lieta. Globo, dice Blake, lo dice lievemente recitando. Globo vuol dire sfera, terra tonda. Siamo sul palcoscenico del mondo, dove ora avrai rivelazione di cosa sia innocenza. Nulla avviene che non sia presenza di lacerazione. Ma quando? Comunque, il mio poeta guida prende posto su un trono che è rimasto là, forse da un relief, un resto di tragedia, e dice, denso è il tempo, impara a sapere che i nuclei dell'intenso essere sono i bocci disseminati nel tessuto corpo dell'immaginato, guardandoli fioriscono, e in quel momento il beato prende nutrimento di innocenza e primo sempre amore. Sbagli! Grido. Parlo al re in trono, facciamo teatro, gioco la carta di ciò che sono, non ci casco neppure un poco all'ubriacamento delle visioni. Dico,
dall'immaginazione sorge innocenza e sorge perversione. Non esiste innocenza in sé, mio re, le tue sono illusioni. E lui si alza e sorride, il poeta dice, o poeta di scarsa visione, io qui darei, ti affermo, che l'aprirsi del seme d'immaginazione è la forza innocente della visione, e di visione in visione volando del mondo infinito nel vento, è vedendo l'aprirsi dei semi beati che rende innocenti i nati nuovi, agnelli immaginati e tigri, leoni, elefanti, aeroplani, motociclisti, treni, esseri umani, da noi visti, narrati e cantati, e nelle parole del canto, intrise delle visioni, semi del tempo incarnato, splendono le apparizioni. Sono incantato pericolosamente, ma per fortuna viene il nuovo canto. Ho la mente di gemme costellata, e quando nei poeti soffia il vento, è l'ora del tramonto del sole che calando fruscia e apre l'ombra alle apparizioni, dice la mia guida, è venuto il momento e sgombra l'anima per vedere e ascoltare. Sono perplesso, dico, ancorché disposto a tutte le avventure, ho paura per me, per te, paura, dice, è ciò che mistero contiene. Esperienza intrisa di dolore, attesa dell'inferno, la sua passione, ma è scena, recitazione. Ecco, ora sorge un letto dalle assi e s'aggira, mormorando, e quando lo chiamo si volta, ha in mano dei sassi, li batte, li fa parlare, chiamando, dice, anime, anime, stupide anime, senza senso nate, presto morte, esperienza, e dolore, dolenti anime che entrano, escono per le porte della vita breve, il niente erede del mondo. Basta, dico! Basta frasi fatte, filosofumi, principi stabiliti per tristezza, né rumore coltivato in fiumi di parole. Basta! Gioca col sole, Amleto, strappati le ragnatele dal cervello. Ma come fai, dice, poeta stolto, a non sentire la malinconia che duole in ogni battito del cuore. Amleto, dico, smettila. Corri, salta, fa capriole, sospendi il pensiero nero, quieto ridi e aspetta che venga il sole. No, non viene il sole, sta tramontando e ombre e ombre sorgono di attori dolenti, personaggi che tacendo o mormorando si aggirano meravigliosi, fiori dell'ombra, e piano piano formano una stella di corpi avvigliati su cui si arrampica Amleto, lo adornano di fiori e lo reggono sui bracci sollevati, costellato, inarcato, come per farlo volare, per cominciare a girare, e piano piano, per visione, Blake e io vediamo salire come verso Dio la stella d'attori che regge Amleto morto. Poeta caro, dico, per quale destino, da un coro d'attori così vivo, è nata una stella che al centro regge un morto. È il nero profondo inferno interno, dice Blake, che da quando ci fu esperienza, per nostalgia dell'innocenza, vive godendo del dolore. E allora non c'è soluzione, dice la mia guida. Cala la sera, viene la notte, sale in cielo la stella nera, esce dalla visione. Ma io, no, dico, no, regia, regia, attori, tornate in palcoscenico, rifacciamo la scena, so come. Tornate, o cari, in strada, che proviamo la stella in luogo nuovo, in mezzo al Charing Cross o Piccadilly Traffic Street. Fermare auto e autobus, stellare Amleto come stella allegra, possente che balla e trilla
e racconta storielle di quando andava a nidi a cercare sentieri, delle rondini, i gridi, ascoltare e con Ofelia baci e carezze dare. Trum trum! Londra è ferma per guardare, illuminata. Blake ride, gli attori tirano fuori le birre, la gente multicolore è incantata per la farsa di Amleto e le stelle, a mille, a mille. Bravo, dice Blake, ma sono cose di teatrini, non entrano nel mutamento che è alla radice del mondo, alla resa dei conti inarrestabile. Ora però è il momento di entrare nel gioco del pallone. Vedi le squadre pronte a Tottenham. Giocheremo insieme e la visione avrai del you are, del I am. Siamo nello stadio pulsante in attesa del primo calcio. Vibrare, cantare, colori, alzarsi, sedersi, urlare, tutte quelle genti sono sospese alla sfera. Comincia l'imperdibile partita. Nelle due squadre siamo l'impiù giocatore invisibile. È per poesia che giochiamo. Per visione, poesia e giocatori si levano nell'aria. Volatori, e su su vediamo pian piano rivelarsi la volta di stelle che attraversiamo e tanto belle figure di galassie e appena nati universi ci godiamo mentre il pallone vola perfetto nei moti, segue come diversi un poema, una scrittura di suoni. O matto poeta, dico, volevi darmi la prova che tutto permane anche se decaduto e diviso rimane? Volevi che tutto capissi in tempi brevi? I giocatori intanto si erano smarriti, puntando le gambe avevano come infuriati, paura di cadere e fracassarsi, ma noi gli facemmo coraggio e spiegazioni. O giocatori, disse Blake, poveri mercenari, ora per destino siete giocando la più divina partita, quella che svela la vita. Ciò che appare è un diverso mondo nel suo giocare, tutto il gioco di equilibri, cadute, risalite, tondo è il pallone come ogni perfezione. Al poeta italiano qui smarrito bisognava mostrare la bellezza dell'innocenza e la stoltezza dell'esperienza, la grandezza del saper mettere in gioco il tutto, il nulla, il pieno, il vuoto, d'inferno e paradiso, l'immobile moto che vince d'ogni morte il pallor fioco. Guardate, esce dal palazzo la regina, è l'ora di tornare, il pallone è stella mattutina, la canzone della notte smuore, si spegne la visione. E allora, dico, allora, dice Blake, bisogna saper giocare, ti fidare, poeta, ti porto all'altro mondo. No, non ora, tempo è d'oltrepassare, non è venuto ancora. Poi tornando e al tessedello, in Piccadilly stemmo, evocando semi di poesia, onde trovar domani i bocci in fiore sulla via. E qui finisce il primo volo.